Proverbi, capitolo settimo. Le seduzioni della donna corrotta menano alla morte. Figliolo mio, ritieni le mie parole, e fa tesoro dei miei comandamenti. Osserva i miei comandamenti, e vivrai. Costudisci il mio insegnamento come la pupilla degli occhi. Legateli alle dita, scrivili sulla tavola del tuo cuore. Di alla sapienza. Tu sei mia sorella, e chiama l'intelligenza, amica tua, affinché ti preservino dalla donna altrui, e dall'estranea che usa parole melate. Ero alla finestra della mia casa, e dietro alla mia persiana stavo guardando, quando vidi tra gli sciocchi scorsi tra i giovani un ragazzo privo di senno, che passava per la via presso all'angolo dove essa abitava, e si dirigeva verso la casa di lei, al crepuscolo, sul declinare del giorno, allorché la notte si faceva nera e oscura. Ed ecco fargli si incontro una donna, in abito da meretrice e astuta di cuore, e turbolenta, e proterva, che non temeva a piede in casa. Era in strada, ora per le piazze, e in agguato presso ogni canto. Essa lo prese, e lo baciò sfacciatamente, e gli disse, Devo fare un sacrificio di azioni di grazie. Oggi ho sciolto i miei voti, perciò ti son venuta incontro, per cercarti, e t'ho trovato. Ho guarnito il mio letto di morbidi tappeti, di coperte ricamate con filo d'egitto, l'ho profumato di mirra, d'aloe, e di cimamomò. Vieni, inebriamoci d'amore fino al mattino, «Sollazziamoci, in amorosi piaceri, giacché il mio marito non è a casa, è andato in viaggio lontano. Ha preso seco un sacchetto di denaro, e non tornerà a casa che al plenilugno». Ella lo sedusse con le sue molte lusinghe, lo trascinò con la dolcezza delle sue labbra, egli le andò dietro subito, come un bove va al macello, come uno stolto e menato ai ceppi che lo castigheranno, come un uccello s'affretta all'accio senza sapere che è teso contro la sua vita, finché una freccia gli trapassi il fegato. Ordunque, figliuoli, ascoltatemi, e state attenti alle parole della mia bocca. Il tuo cuore non ti lasci trascinare nelle vie d'una tal donna, non ti sviare per i suoi sentieri, che molti ne ha fatto cadere feriti a morte, e grande la moltitudine di quelli che ha uccisi, la sua casa e la via del soggiorno dei defunti, la strada che scende ai penetrali della morte. Salmo numero 31 per il capo dei musici, Salmo di Davide O Eterno, io mi sono confidato in Te, fa che io non sia giammai confuso, liberami per la Tua giustizia, inclina a me il Tuo orecchio e affrettati a liberarmi, simi una forte rocca, una fortezza ove Tu mi salvi, poiché Tu sei la mia rocca e la mia fortezza. Per amore del Tuo nome guidami e conducimi, trammi dalla reta che m'hanno tesa di nascosto, poiché Tu sei il mio baluardo, io rimetto il mio spirito nelle Tue mani, Tu m'hai riscattato, Eterno Dio di verità. Io odio quelli che attendono alle vanità menzioniere, e quanto a me confido nell'Eterno. Io festeggerò e mi rallegrerò per la Tua benignità, poiché Tu hai veduta la mia afflizione, hai preso conoscenza delle distrette dell'anima mia, e non mai dato in mano del nemico, Tu m'hai messo i piedi a largo. Abbi pietà di me, O Eterno, perché sono indistretta, l'occhio mio, l'anima mia, le mie viscere son rossi dal cordoglio, poiché la mia vita vi è meno dal dolore, e i miei anni per il sosperare. La forza m'è venuta a mancare per la mia afflezione, le mie osse si consumano. A cagione di tutti i miei nemici son diventato un opprobrio, un grande opprobrio ai miei vicini, uno spavento ai miei conoscenti. Tutti quelli che mi vengono fuori fuggono lontani da me. Io sono del tutto dimenticato come un morto, son simile a un vaso rotto, perché odo il diffamare di molti, spavento me d'ogni intorno, mentre essi si consigliano a mio danno, e macchinano di tormi la vita. Ma io mi confido in Te, O Eterno, io ho detto Tu sei lì Dio mio, i miei giorni sono in Tua mano, liberami dalla mano dei miei nemici e dai miei persecutori. Fa risplendere il Tuo volto sul Tuo servitore, salvami per la Tua benignità. O Eterno, fa che io non sia confuso, perché Ti invoco, siano confusi gli empi, siano ridotti al silenzio nel soggiorno dei morti, ammutuliscano le labbra bugiarde, che parlano arrogantamente contro al giusto, con alterigia e con disprezzo. Quanto è grande la bontà che Tu riservi a quelli che Ti temono, e di cui dai prova in presenza dei figliuoli degli uomini verso quelli che si confidano in Te. Tu li nascondi all'ombra della Tua presenza, lungi dalle macchinazioni degli uomini. Tu li occulti in una tenda, lungi dagli attacchi delle lingue. Sia benedetto l'Eterno, poiché Egli ha reso mirabile la Sua benignità per me, ponendomi come una città fortificata. Quanto a me, nel mio smarrimento dicevo, io sono reietto dalla Tua presenza, ma Tu hai udita la voce delle mie supplicazioni quando ho gridato a Te. Amate l'Eterno voi tutti i Suoi santi, l'Eterno preserva i fedeli e rende ampia retribuzione a chi procede alterramente. Siate saldi, e il vostro cuore si fortifichi, o voi tutti che sperate nell'Eterno. Salmo numero 32 Cantico di Davide Beato colui la cui trasgressione rimessa e il cui il peccato è coperto! Beato l'uomo a cui l'Eterno non imputa l'iniquità e nel cui spirito non è frode alcuna! Mentre io mi son tasciuto, le mie ossa si sono consumate per il ruggire che io facevo tutto il giorno. Poiché giorno e notte la Tua mano s'aggravava su me e il mio succo vitale s'era mutato come arsura d'estate. Sela Io T'ho dichiarato il mio peccato, non ho coperta la mia iniquità, io ho detto, confesserò le mie trasgressioni all'Eterno, e Tu hai perdonato l'iniquità del mio peccato. Perciò ogni uomo pio ti invochi nel tempo che puoi esser trovato, e quando straripino le grandi acque, esse per certo non giungeranno fino a Lui. Tu sei il mio ricetto, Tu mi guarderai da distretta, Tu mi circonderai di canti di liberazione. Sela Io T'ammaestrerò e Ti insegnerò la via per la quale devi camminare. Io Ti consiglierò e avrò gli occhi su Te. Non siate come il cavallo e come il mulo che hanno e non hanno l'intelletto e la cui bocca bisogna frenare con il morso e con la briglia, altrimenti non Ti s'accostano. Molti dolori aspettano l'empio, ma chi confida nell'Eterno, la Sua grazia lo circonderà. Rallegratevi nell'Eterno e fate festa, o giusti, giubilate voi tutti che siete diritti di cuore. Salmo numero 33 Giubilate, o giusti nell'Eterno, la lode s'addisce agli uomini retti. Celebrate l'Eterno con la cetra, salmeggiate a Lui col saltero a dieci corde. Cantateli un cantico nuovo, suonate maestrevolmente con giubilo, poiché la parola dell'Eterno è dritta, e tutta l'opera Sua è fatta con fedeltà. Egli ama la giustizia e l'equità, la terra è piena della benignità dell'Eterno. I cieli furono fatti dalla parola dell'Eterno, e tutto il loro esercito dal soffio della Sua bocca. Egli adunò le acque del mare come in un mucchio, Egli ammassò gli abissi in serbatoi. Tutta la terra tema l'Eterno, lo paventino tutti gli abitanti del mondo, poiché Egli parlò, e la cosa fu. Egli comandò, e la cosa sorse. L'Eterno dissipa il consiglio delle nazioni, Egli annulla i disegni dei popoli, il consiglio dell'Eterno sussiste in perpetuo, i disegni del Suo cuore durano d'età in età. Beata la nazione, il cui Dio è l'Eterno, beato il popolo che Egli ha scelto per Sua eredità. L'Eterno guarda dal cielo, Egli vede tutti i figliuoli degli uomini dal luogo ove dimora, osserva tutti gli abitanti della terra, Egli che ha formato il cuore di loro tutti, che considera tutte le opere loro. Il re non è salvato per grandezza d'esercito? Il prode non scampa per la sua gran forza? Il cavallo è cosa fallace per salvare, esso non può liberare alcuno col Suo grande vigore? Ecco, l'occhio dell'Eterno è su quelli che lo temono, su quelli che sperano nella Sua benignità, per liberare l'anima loro dalla morte e per conservarli in vita e in tempo di fame. L'anima nostra aspetta l'Eterno. Egli è il nostro aiuto e il nostro scudo. In Lui certo si rallegrerà il cuor nostro, perché abbiamo confidato nel nome della Sua santità. La Tua benignità, o Eterno, sia sopra noi, poiché noi abbiamo sperato in Te. Salmo numero 34 di Davide, quando si finse insensato davanti ad Abimelech e cacciato da Lui, se ne andò. Io benedirò l'Eterno in ogni tempo. La Sua lode sarà del continuo nella mia bocca. L'anima mia si glorirà nell'Eterno. Gli umili ludranno e si rallegreranno. Magnificate me con l'Eterno ed esaltiamo il Suo nome tutti insieme. Io ho cercato l'Eterno ed Egli mi ha risposto e mi ha liberato da tutti i miei spaventi. Quelli che riguardano a Lui sono illuminati e le loro facce non sono svergognate. Quest'afflitto ha gridato e l'Eterno l'ha esaudito e l'ha salvato da tutte le sue distrette. L'angelo dell'Eterno s'accampa attorno a quelli che lo temono e li libera. Gustate, vedete, quanto l'Eterno è buono! Beato l'uomo che confida in Lui! Temete l'Eterno voi i Suoi santi poiché nulla manca a quelli che lo temono. I leoncelli soffron penuria e fame, ma quelli che cercano l'Eterno non mancano d'alcun bene. Venite, figlioli, ascoltatemi, io vi insegnerò il timore dell'Eterno. Qual è l'uomo che prenda piacere nella vita e dami lunghezza di giorni per godere del bene? Guarda la tua lingua dal male e le tue labbra dal parlare con frode. Dipartati dal male e fai il bene. Cercala pace e procacciala. Gli occhi dell'Eterno sono sui giusti e le sue orecchie sono attenti al loro grido. La faccia dell'Eterno è contro quelli che fanno il male per sterminare di sulla terra la loro memoria. I giusti gridano all'Eterno e li esaudisce e li libera da tutte le loro distrette. L'Eterno è vicino a quelli che hanno il cuor rotto e salva quelli che hanno lo spirito contrito. Molte sono le afflizioni del giusto ma l'Eterno le libera da tutte. Egli preserva tutte le ossa di Lui. Uno non è rotto. La malvagità farà perire il malvagio e quelli che odiano il giusto saranno condannati. L'Eterno riscatta l'anima dei Suoi servitori e nessuno di quelli che confidano in Lui sarà condannato. Salmo numero 35 Salmo di Davide O Eterno contendi con quelli che contendono meco combatti con quelli che combattono meco prendi lo scudo e la targa e levati in mio aiuto tira fuori la lancia e chiudi il passo ai miei persecutori di all'anima mia io sono la tua salvezza sian confusi e svergognati quelli che cercano l'anima mia volti in le spalle arrossiscano quelli che macchinano la mia rovina siano come pula al vento e l'angelo dell'Eterno li scacci sia la via loro tenebrosa e srucciolevole l'insegua l'angelo dell'Eterno poiché senza cagione ma hanno teso di nascosto la loro rete senza cagione hanno scavato una fossa per togliermi la vita ricolga una ruina improvvisa e sian presi nella rete che si stessi hanno nascosta scendano nella rovina apparecchiata per me allora l'anima mia festeggerà nell'Eterno e si rallegrerà nella sua salvezza tutte le mie ossa diranno o Eterno chi è pari a te che liberi il misero da chi è più forte di lui il misero e il bisognoso da chi lo spoglia iniqui testimoni si levano mi domandano cose delle quali non so nulla mi rendono male per bene derelita è l'anima mia eppure io quando era malati vestivo il cilicio affliggevo l'anima mia col digiuno e pregavo col capo curvo sul seno camminavo triste come per la perdita d'un amico o d'un fratello andavo chino abbrunato come uno che pianga a sua madre ma quando io vacillo esse si rallegrano sadunano assieme saduna contro di me gente e abbietta che io non conosco mi lascerano senza posa come profani buffoni da mensa digrignano i denti contro di me o signore fino a quando vedrai tu questo ritrai l'anima mia dalle loro ruine l'anima mia di fra i leoncelli ed io ti celebrerò nella grande assemblea ti lo derò in mezzo a gran popolo non si rallegrano di me quelli che a torto mi son nemici né ammicchino con l'occhio quelli che modiano senza cagione poiché non parlan di pace anzi macchinano frodi contro la gente pacifica del paese aprono larga la bocca contro a me e dicono ah ah l'occhio nostro l'ha visto anche tu hai visto eterno non tacere oh signore non allontanarti da me risvegliati destati per farmi ragione oh mio dio mio signore per difender la mia causa giudicami secondo la tua giustizia o eterno i dio mio e fa che essi non si rallegrino su me che non dicano in cuor loro ah ecco il nostro desiderio che non dicano l'abbiamo inghiottito siano tutti assieme svergognati e confusi quelli che si rallegrano del mio male sian rivestiti d'onta e di vituperio quelli che si levano superbi contro di me cantino e si rallegrino quelli che si compiacciano nella mia giustizia e dicano del continuo magnificato sia l'eterno che vuole la pace del suo servitore e la mia lingua parlerà della tua giustizia e dirà del continuo la tua lode